Ancora Fini, Fini, spazio per il sinistro, deviazione, ancora Fini per la terza volta, Bianco, si salva Buffon su Bianco Cambia tutto Ghiellini per Saliamidzic, attacca Serginio, lo salta con un grande controllo Saliamidzic, Saliamidzic prende spazio, ancora Saliamidzic tida strepitoso, Ledved e si mola Oddo Esce Cassani, grande giocata, arriva Sissoko, di forza Sissoko sul pallone, ancora Sissoko, serpentina Sissoko, Fontana, contatto, si prosegue, Alex Del Piero, 2-1 Può spingere subito a contropiare la Juventus, c'è Del Piero in campo aperto, grande controllo, Del Piero entra in area di rigore, ancora Del Piero con la stessa posizione di prima, Alex Del Piero, stessa azione di prima, 3-1, super partito di Del Piero Buono il controllo di Camoranesi, il pallone per Del Piero, in area di rigore, Alex, Del Piero, 1-0, che stagione lì Del Piero, 14 gol di Del Piero Ancora con un colpo di tacco, addirittura Zanetti ha cercato di sparcare Ledved, ancora Sissoko, Zanetti, Del Piero, servito Del Piero, si accentra col sinistro Del Piero C'è la rete della 3-0 della Juventus, al 31esimo minuto Del Piero, 18esimo gol in campionato, alla 400esima presenza in Serie A, Del Piero festeggia a dovere quello che chiedevano tutti Grieghera, taglia bene in mezzo Grieghera, attenzione a sua destra, Grieghera ancora, tunnel poi, 3-6, Davi 3-6, 2-0, grandi proteste dei giocatori del Genoa per fuori gioco di 3-6 Occhio alla battuta dentro, verso Treseghe, Freco di Pugni, pallone che rimane in mezzo, 1-1, Sissoko Ma qui c'è un errore di Fre, credo, eh Errore evidentissimo, errore evidentissimo, la gioia di Movo Sissoko, l'abbraccio, Camoranesi ritrova il sorriso Si addormenta un po' Materazzi, porta via palla Del Piero, Treseghe in posizione regolare, la dà ancora a Del Piero Del Piero ancora per Treseghe, Treseghe in area di rigore, ancora per Del Piero, Del Piero Giulio Cesar, chiude la porta, Sissoko, Treseghe, e ancora si salva l'Inter in questa occasione Palladino sfida Pasquale Cerca un pallone per Treseghe, che va via, grande, 1-2, Davi! Tre, Seghe, splendido gol della Juventus, splendido 1-2, Treseghe, Del Piero, finta palla dentro e tira il volo di destro La prima volta che Palladino riesce a puntare l'uovo con una certa incisività E qui c'è, questa sembrava una classificazione quando la faceva il Manchester United Una finta di venire incontro, poi finta... Piccola e York che dava in mezzo a collo viceversa Esatto, molto bravi E poi la conclusione, sembra tutto semplice, facile, ma calciare al volo così non è assolutamente facile La coordinazione di Treseghe, guarda come lascia andare bene la gamba, grande gol E poi splendido anche il pallone di Del Piero, di prima, lì, proprio sul piede Dove sa che andrà Davi Treseghe Quindicesimo gol in campionato per Davi Treseghe, solo a Livon non ne ha fatti cinque Automatismi, sincronismi delle punte della Juve, bravi E poi esulta Davi Treseghe Come giusto...